La faccia da stupida, che domani ti vedi? Fa il fuoco però, dai. Si potrebbe andare a fare una recensione di tutte le tette della spiaggia. Ma stai facendo anche l'audio? Sì. Sì. Ciao. Que giù stavolato! Sì. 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 Sì, caro, sì, caro. Sì, caro, sì, caro. Sì, caro, sì, caro. Sì, caro, sì, caro. Sì, caro. Sì, caro, sì, caro. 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 Sì, caro.